E' questa Sabino? Sì sì! Beh allora non lo chiamo, aspetta Pronto? Casa Renzi? C'è Matteo? Pinuccio sono Grazie Ma è cretino Matteo carissimo Senti, allora io e Sabino l'abbiamo composta la canzone Sì, così facciamo il brand tuo proprio Che quando vai a Bruxelles, nelle scuole, dove ti capita Noi veniamo e organizziamo e facciamo la musica Aumori, rimani in linea che te la faccio sentire un attimo Aspetta, aspetta Vai Sabino Penso che non ci vati così e non ritorni mai più Prima dice una cosa e poi non la fa più Ma all'improvviso venivo dal governo rapito E cominciamo a governare alzandovi il dito Votare Nonno Ehi Ti piace? E' bellissimo Oh senti, vedi, io ho organizzato con quelli del condominio Sono tutti arruolati Poi abbiamo chiamato Beppe Vesticchio No, non lo facciamo ricordi Tagliamo la barba Quella è un'altra persona senza barba O dove tu ti trovi e ti trovi Noi organizziamo il pullman Veniamo e suoniamo Eh? Senti, poi se chiediamo alla Boschi pur di fare un balletto Secondo me la morte è sua Me mi raccomando Sabino, vuoi di qualche cosa? Col Pd ed Ncd Eh sì, chiudiamo così Mh, ciao bello, ciao